siete viaggiatori, se avete un camper, un veicolo, insomma qualsiasi veicolo che vi accompagni in giro, specialmente d'estate, e volete avere qualcosa di fresco sempre con voi, questa è la soluzione ideale. Ma partiamo dal principio, vedendo che cosa ci arriva, come funziona, e poi vediamo un po' che cosa ci sta dentro. Questo è lo scatolone e procediamo con l'unboxing. Vediamo cosa c'è nella scatola degli accessori. Libretto di istruzioni, è a colori, però è tutto in inglese. Ci sono le varie indicazioni di temperatura in base a quello che vogliamo conservare e raffreddare in questo frigorifero. Poi troviamo un alimentatore per usare il frigo con corrente da muro, quindi attaccato alla linea elettrica di casa. Quindi abbiamo l'alimentatore con la spina italiana. Questi sono i dati di targa dell'alimentatore. E infine c'è, per l'uso in mobilità, perciò in auto, in camper o in van, dove volete che ci sia un connettore, una presa accendisigari, possiamo usarlo anche lì. Adesso tante macchine hanno la presa accendisigari anche nel baule, perciò possiamo anche lasciarlo in baule. Mentre sia per la 220 sia per questa qui da accendisigari, insomma questo qua è il connettore che va attaccato al frigorifero. Vediamo un po' com'è fatto. Qui sul davanti c'è la maniglia che consente l'apertura e una volta aperto, vedete qui lungo tutto il perimetro del coperchio c'è una guarnizione gommata che va a chiudere ermeticamente appunto il coperchio per evitare dispersioni. Dentro al vano lateralmente c'è anche un piccolo vetrino che contiene dei LED per illuminare il vano congelatore. Sulla sinistra e anche sulla destra ci sono le maniglie per la movimentazione del frigorifero e sotto a quella di destra c'è il connettore dove collegare l'alimentazione sia a 220 sia attraverso la macchina. Sulla griglia frontale, sotto al pannello principale di comandi che vediamo subito, c'è appunto una griglia di aerazione che dovrà fare uscire la temperatura che eventualmente genererà il compressore che è qui dentro, e qui c'è la console comandi. Sulla parte posteriore un'altra griglia di aerazione e non c'è nient'altro. Sul fondale non c'è niente a parte un piccolo schema e vedete questo forellino qua che altro non è che lo scolo. Se dobbiamo fare uscire dell'acqua residua c'è questo piccolo tappo con guarnizione che è passante e attraverso il fondo possiamo fare uscire eventuale acqua che si può depositare o anche magari quando dobbiamo fare le pulizie del frigorifero. Inseriamo la presa nel presa di corrente intanto, così facciamo anche un test e vediamo un po' i consumi di questo apparecchio e vediamo cosa succede. Avete visto, si è illuminato, ha bippato, si è illuminato il display, sono apparse alcune informazioni. Oltre a questo, e adesso vediamo cosa è successo, qui dentro si è accesa la luce. Se apriamo il vano, il LED illumina il contenuto del nostro frigorifero, che vi ricordo essere da 25 litri, ce n'è anche una versione da 21, questo è quello da 25 litri. 25 litri, misure esterne 60, 37 di profondità, altezza 34 cm. Il vano interno invece misura 35 x 29 x 25 cm di profondità. Questo è un dato interessante perché ci dice che
in questo istante sta consumando 47 watt ed è la situazione peggiore, cioè quella meno economica. E qual è? Ho appena acceso il frigorifero, è impostato alla velocità massima di raffreddamento, quindi sta dando il massimo, e ho impostato la temperatura di raffreddamento alla temperatura minore possibile, che è di 20 gradi. Ok, vedete, 20 gradi la temperatura impostata alla velocità massima, che è quella diciamo più potente, e in questa situazione il frigorifero consuma 47 watt. Nelle stesse condizioni, cioè portare la temperatura al minimo possibile, però anziché usare la modalità max usiamo quella eco, vediamo che il consumo istantaneo è invece di 33-34 watt, quindi abbiamo un discreto risparmio se invece di usare la modalità a bomba max usiamo quella eco. Un'altra cosa che possiamo verificare è cosa succede quando il frigo congelatore raggiunge la temperatura impostata. Allora vediamo, adesso siamo ai 35 watt di consumo che abbiamo visto prima, perché siamo in modalità eco e il frigorifero all'interno segna 4 gradi. Facciamo che cambio la temperatura interna, porto la temperatura interna a 6 gradi, pertanto il frigorifero, avete visto, spegne immediatamente l'icona del congelatore, del compressore meglio dire, e quindi passa alla modalità a basso consumo. Basso consumo che è esattamente di 0,7 watt. Quindi diciamo che in modalità mantenimento di temperatura il frigo veramente consuma praticamente niente, una inezia. Superficialmente vi ho già fatto vedere la tastierina di comando, ma adesso vediamo nel dettaglio come si usa. Abbiamo già visto che qui sopra c'è il display, mentre nella parte sotto ci sono i tasti touch di controllo. Le icone quali sono? Questa del simbolino del ghiaccio indica che il compressore è attivo. Questa Eco, abbiamo già visto anche questa, può essere Eco o Max ed è la potenza impiegata dal compressore per raffreddare. Può essere Eco o Max, quindi più rapida, o normale, che è la modalità Eco, quella un po' più lenta, ma che è anche quella che ci permette di risparmiare corrente. Questa icona qui del lucchettino è di default chiusa. Quando accendiamo il frigorifero, il congelatore, quella si blocca. Significa che qualsiasi tasto noi premiamo, è la sicurezza bambino, non succede niente. Come si sblocca la tastiera? Semplicemente tenendo premuto questo tasto qui. Vedete che adesso il lucchettino è passato in modalità aperta, pertanto possiamo, se vogliamo, interagire con i pulsantini. Quali funzionalità hanno i tasti? Questo, oltre a blocco e sblocco della tastiera, vedete che se lo premo attiva quell'icona. C'è questa seconda icona qui sopra a fianco del lucchetto e indica che c'è la sanificazione UV, cioè il LED che è qui dentro e funziona solamente quando il coperchio è chiuso, fa anche una sanificazione interna di quello che c'è all'interno del frigo, quindi a raggi UV, una cosa molto utile. E come vedete, se passa qualche istante il lucchetto si richiude, pertanto bisogna risbloccare il frigo. Il tasto M invece permette di selezionare delle preimpostazioni di temperatura già fatte. Vedete, in base al cibo che ipoteticamente mettiamo dentro, meno 18 se c'è il pesce e crostacei, meno 10 se ci sono gelati, 5 gradi per la frutta, e se abbiamo delle bevande ci imposta 10 gradi, ma nulla vieta di uscire da quelle preimpostazioni, che sono solo delle scelte rapide, e mettere i gradi che vogliamo noi agendo sui tasti meno e più. Ovviamente il meno abbassa la temperatura, ce la può portare anche a sotto zero, e il più ce la fa alzare. Il tasto ingranaggio invece è quello che, come vi ho detto in principio, permette di fare lo switch tra la modalità Eco e Max, perciò la potenza massima al compressore e la potenza Eco, che è quella che secondo me vale la pena di utilizzare. Se tengo premuto il tasto ingranaggio invece possiamo cambiare da gradi centigradi a Fahrenheit, e se lo premo un'altra volta andiamo in questa posizione qui H, che possiamo modificare con il più, e il meno. Vedete che ci sono tre settaggi: H, M ed L.
Ma cosa sono? Per spiegarlo vi mostro questa tabellina qui che ci dà il produttore. Intanto, come vedete, ci sono due colonne relative al 12 volt e due colonne relative al 24 volt. Sì, perché questo frigo funziona anche a 24 volt. Pertanto, se avete un veicolo, che può essere un camion, un camper, che ha un'uscita a 24 volt, potete tranquillamente connetterlo al vostro accendisigari a 24 volt. Facciamo il caso di una macchina, perciò le due colonne dei 12 volt. Cosa sono le impostazioni L, M e H? Praticamente sono le impostazioni di protezione del voltaggio della batteria della macchina. Cioè, se impostiamo su L, che significa low, il frigo verrà spento, si spegnerà quando la tensione della batteria raggiunge gli 8,5 volt. Quando poi riavviamo la macchina e quindi l'alternatore la carica un po' e raggiungiamo i 10,9 volt, il frigorifero in automatico riparte. Lo stesso discorso vale per M e per H. Nel caso di M, quindi protezione media, il frigorifero si spegne non appena la tensione della batteria è a 10,1. Nel caso di H, se impostiamo H, il frigorifero si spegne quando la tensione della batteria, cioè quella di alimentazione del frigo, è di 11,1 volt. Non appena avviamo la macchina o il nostro veicolo e la tensione della batteria sale a 12,4, il frigorifero riparte e ricomincia a raffreddare. Il mio consiglio è: tenete su H, così siete sicuri di non scendere troppo di tensione della batteria e magari avete difficoltà a far partire la macchina. In ogni caso è una funzionalità veramente molto intelligente, perché permette di salvaguardare la batteria e comunque non appena siamo a livello sufficiente regolato appunto dal circuito interno, il frigorifero riparte e ricomincia a far fresco. Perciò, detto questo, andiamo ad impostare il livello di sicurezza della batteria non su L ma su H. Come si fa? Sblocchiamo come prima cosa la tastiera, teniamo premuto l'ingranaggio per 3 secondi, premiamo nuovamente, lampeggia la L e con il più ci portiamo su H. Qualsiasi comando che noi diamo, dopo un po' di secondi, 4-5 secondi, finisce il lampeggio e l'impostazione è memorizzata. Ultimo, ma non per importanza, c'è il tasto di accensione e spegnimento. Sempre una pressione di 3 secondi e possiamo completamente spegnere il frigorifero. Per accenderlo, pressione prolungata. La prima cosa che ci mostra è la temperatura interna istantanea del frigo. Se vogliamo vedere la temperatura impostata, dobbiamo toccare uno dei tastini più o meno, che andiamo a modificarla, così vediamo a che temperatura è impostata. Ma attenzione che se anche io imposto meno 3 gradi, dopo l'accensione comunque il frigorifero ci dà un minuto di tempo prima di far partire il compressore. Pertanto circa 60 secondi dall'accensione perché il frigorifero si metta completamente a regime e parta eventualmente il compressore se la temperatura impostata è inferiore a quella che è attualmente all'interno del vano. Siccome anche la rumorosità è un parametro che magari a qualcuno può interessare, cerco di farvi sentire la silenziosità, perché non si può assolutamente dire sia rumoroso, la silenziosità del compressore integrato in questo frigorifero di Mudiro. Giro la cam, sposto il microfonino a 20 cm dal motore, dalla griglia qui davanti, e così vi faccio sentire quanto silenzioso è questo dispositivo. Ecco qua. Ecco qua. Questo è il rumore che fa il frigo con il compressore attivo. In soli 11 kg e 2 potete avere in auto il vostro vero frigo congelatore. Volevo farvi anche notare quanto di ottima qualità siano anche questi componenti. Il cavo carica accendisigari e i cavi di alimentazione sono veramente fatti bene. Ottima qualità. E come vedete in questa versione da 25 litri ci sta veramente tanta roba. Se parliamo solo di lattine ce ne stanno una infinità,
Le bottiglie da 1,5 litri non ci stanno in piedi ma ci stanno stese, o nel senso della lunghezza o anche in questo senso qua. Questa qui è una bottiglia per farvi capire, di yoga da litro, e ci sta in piedi, e ovviamente ci stanno vasche, vaschettine, bottigliette da litro di acqua, ce ne stanno una infinità, e anche bottiglie un po' più grandi. Insomma, sicuramente sufficiente per un viaggio di qualche giorno, o comunque anche da essere rifornito di volta in volta che si passa davanti al supermercato, e avere sempre la nostra, che ne so, frutta e verdura, spuntini quotidiani, oltre al bere, sempre freschi e conservati al meglio. Ok raga, il frigo l'ho messo in macchina, il frigo è pieno, il frigo è fresco, non mi resta altro che montare in macchina e andare al mare. Ma voi, se avete domande o qualche curiosità su questo frighetto di Mudiro, lasciatemi una domanda qui sotto nei commenti, sarò veramente contento di darvi tutte le risposte del caso. È veramente un ottimo prodotto e secondo me fa comodo a tante persone. Se non siete iscritti al canale, iscrivetevi. Se avete Telegram, iscrivetevi anche al canale Telegram delle offerte, vi lascio il link da qualche parte qui sotto, e ci vediamo sempre qua su Cose Cinesi con altri contenuti interessanti, con altre cinesate e oggetti particolari nei prossimi giorni. Ciao a tutti da Diego!